Bella rega e benvenuti in questo nuovissimo video, io sono Mattos e oggi sono tornato finalmente al quindicesimo episodio delle top 5 pack homening reaction Oggi siamo qui con questo episodio e rega se vedete comunque un gran numero di episodi riguardanti questa serie è solo per merito vostro Perché veramente rega vedo un affidamento davvero grande, comunque vedo un feedback davvero positivo e per questo appunto vi voglio ringraziare Veramente rega siamo a 770 iscritti, grazie grazie davvero, è uscito anche il contest sulla pagina facebook, andatelo a vedere mi raccomando E soprattutto rega in sti giorni arriverà un video epico, veramente rega non vi spoilero niente L'unica cosa che dovete fare ovviamente è lasciare like a questo video perché se voi lasciate like io mi carico e vi carico dei video troppo belli Quindi detto questo vi lascio al video, bella Dei 500, io sto così eh, vediamo un po' se funziona a stare in piedi, il primo pacchetto che faccio da stare in piedi Per favore fifa No? Riberi Oh cazzo Due in forma Due in forma in un pacchetto più riberi Oddio ragazzi, ma cioè non saprei adesso quanto valgo Intanto vediamo un po' che cazzo c'è uscito qui in mezzo Lord Bentner, sei tu che hai portato fortuna FUIL Oh my god Oh my god Oh shit We got blue We got blue Oh yes, thank you What the fuck is going on here? Yes, come on, my reaction's been so fucking shit Because I don't know I don't know what to say Ok, what, what are you doing, Chiari? What the fuck are you doing? You might have a disco Fora puttana, schicco eh Oh my god Oh my god Non fare nulla Tanto è solo nemmi Killin'i anche L'ho trovato io Ok, vado in fondo Andrei a essere arrivato Riappogli occhi Dunque Vediamo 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 Oh mio Dio Modric Modric Stotti Modric Stotti Non ci posso credere Oh mio Dio Modric No, no, non ci posso credere Modric Stotti Oh mio Dio È mio ragazzi, primo proprietario Primo proprietario È mio, vedete, mi sto muovendo, mi sto muovendo È mio, oh mio Dio Modric Oh mio Dio ve lo faccio vedere Ve lo faccio subito vedere Oh mio Dio Modric Oh mio Dio Oh mio Dio Modric Blue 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 Let's go F*** We've got Modric Yes Finally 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 We've got Modric Do not hurt Taylor again Ok, only Harga Come on Come on Come on Come on oh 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 we just got two blues in like the space of like ten pounds oh my god yeah